che bastardo che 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 ok capo capo ci sta niente da verde su se ma avansi qua il ho oddio è stato strano ti sento qualissimo ah ci doveva ammazzare vicenda bua si, perché mi inizia la partita? ma non mi spiego, ma non mi spiego ma non mi spiego ma non mi spiego ma non mi spiego si oh zitto ma forse è venuto a coltura si perché mi inizia la partita hold it ti aiutare inizia la partita? ma io mi dico la ragione guarda che massimo è venuto non so, vabbè guarda sei morto? guarda sei morto? se sei morto? guarda sei morto guarda sei morto guarda sei morto guarda che fuori ma mi sentite bene o male? ma mi sentite bene o male? oddio ti è vero che c'ha Emanuele metti da lì ti voglio sentire con la voce che ride fai così tu non lo voglio sentire dai dai por che tanto grippo